bravo no vai giù dalla moto vai su dai che arriva dai che arriva Lele come non ce la faccio si meno male che sei caduto vieni di qua a traversa muoviti per chi guarda il video c'è una puzza di benzina chi c'è la sigaretta? guarda la pietra calamità dai su però è più bello cadere con la moto degli altri no ha picchiato la sulla spalla è che quella spalla che mi fa male se no non mi staccavo oh lui non riesce non riesce a prenderlo non riesce a prenderlo